Mettete sempre la luminosità al massimo, anche perché qui c'è un lumino da morto. Eravamo rimasti da quanto lui stesso dice si capisce che sotto sotto una certa vulnerabilità in fatto di donne doveva averla. Una volta infatti si lasciò scappare questa frase: ah, se potessi avere tra le mani Afrodite, la fulminerei. Altri suoi motti celebri furono: preferirei impazzire piuttosto che provare piacere. Diogene Laertes, vita dei filosofi. E nessun uomo amante del denaro può essere buono. Stobbeo, Antologia, terzo 1041. Ammirava Socrate per la sua impassibilità, anche se il maestro spesso e volentieri lo prendeva in giro. Un giorno, per esempio, vedendolo tutto sporco e con il mantello strappato, gli disse: attraverso questi fori, o Antistene, vedo tutta la tua ambizione. Diogene Laertes, opera citata, sesto 1.8. Con l'avanzare dell'età divenne sempre più sensibile al dolore fisico, più di quanto non fosse lecito a uno come lui. A 81 anni, tormentato da una grave malattia, si lamentava di continuo. Un giorno venne a fargli visita Diogene, il suo discepolo prediletto. Questo è più o meno quello che si dissero. Hai bisogno di un amico? Chiese Diogene entrando in casa. Oh Diogene, che tu sia il benvenuto, esclamò Antistene con aria sofferente. Chi potrà mai liberarmi dalle pene? Questa rispose tranquillamente Diogene indicandogli una spada. Uè, precisò Antistene alzandosi di scatto, ho detto dalle pene, non dalla vita. Diogene di Sinope nacque nel 404 a.C. Tutti gli aneddoti relativi a Diogene di Sinope, a eccezione di quelli diversamente attribuiti, sono stati presi dalle vite dei filosofi di Diogene Laertes, sesto o secondo. Suo padre Icesio aveva un'agenzia di cambio in pieno centro del paese, se non che un bel giorno, a forza di maneggiare monete, pensò bene di fabbricarsene un bel po' per uso personale. Il filosofo Eubulide di Mileto, discepolo di Euclide e filosofo megarico, afferma che a falsificare il denaro sia stato lo stesso Diogene. Certo è che padre e figlio furono condannati entrambi, il primo all'ergastolo e il secondo all'esilio. Durante il processo Diogene si difese scaricando la colpa su Apollo. Pare infatti che l'oracolo di Delfi gli avesse detto: torna a casa e dai nuove istituzioni al tuo paese. E che lui nell'incertezza avesse cominciato col proporre nuove monete. La pena inflitta comunque non deve averlo molto mortificato, se è vero che commentò la sentenza dicendo: se i sinopi mi hanno condannato all'esilio, io li condanno a restare in patria. Giunto ad Atene incontrò Antistene e in meno di mezz'ora aderì alla scuola cinica. In un primo momento il vecchio filosofo fu molto orgoglioso della forza delle sue parole, poi quando si rese conto che il nuovo allievo era deciso a seguirlo anche in capo al mondo, lo minacciò col bastone perché se ne andasse via. Diogene però, per nulla intimorito, sporse ancora più avanti il capo e disse: colpiscimi pure, Antistene, ma sappi che non troverai mai un legno così duro che possa farmi allontanare. Diogenes di Sinope è una vera miniera di aneddoti. Di lui si sa che viveva in una botte e che andava in giro con una lanterna accesa, anche in pieno giorno, affermando ad alta voce: io cerco l'uomo. Arcinato il suo incontro con Alessandro Magno, il re percorreva a cavallo una strada di Corinto, quando lo vide seduto sulle scale del Craneo.
Ginnasio di Corinto, a godersi il sole. Io sono Alessandro Magno, e tu chi sei? Io sono Diogene il cane. Chiedimi quello che vuoi. Spostati che mi togli il sole. I suoi bisogni primari erano ridotti al minimo indispensabile, un mantello come abito e come letto, sia d'estate che d'inverno, un cattino per mangiare e una ciotola per bere. Un giorno però avendo visto un ragazzo mettere le lenticchie direttamente sul pane, buttò via il cattino e quando vide lo stesso ragazzo bere nel cavo della mano, buttò via anche la ciotola. In materia di sesso praticava la masturbazione, considerandola più sbrigativa. Era un uomo di poche parole. A chi non rimproverava di farlo sulla pubblica piazza rispondeva: ah, se potessi placare anche la fame con una stropicciatina allo stomaco. Volendo abituarsi alle variazioni di temperatura, d'estate si sdraiava sulla sabbia rovente e d'inverno cercava la neve. Potrà sembrare strano, ma noi oggi facciamo altrettanto. Come tutti i cinici avevano nei confronti del piacere una sana diffidenza. Una sera, incontrando un amico che andava a un banchetto, gli gridò dietro: tornerai peggiore. La sua stima verso il prossimo non era molto alta. Una volta fu visto mentre interrogava una statua. Alla domanda del perché lo facesse rispose: mi alleno a chiedere invano. I suoi rapporti con Platone non furono mai eccellenti. Giudicava la conversazione platonica una pura perdita di tempo e Platone lo ripagava in ugual moneta, classificandolo un Socrate impazzito. Egliano, Varia Historia 1433. In uno scontro filosofico tra i due venne messa in discussione la teoria delle idee. Vedo in questa stanza un tavolo e una coppa, disse Diogene, guardandosi intorno, ma non mi sembra di vedere né la tavolità né la coppità. Ed è giusto che sia così, rispose Platone, giacché la tua mente è idonea a scorgere solo il tavolo e la coppa, e non le idee. Diogene non sopportava il fatto che Platone, un filosofo, potesse vivere in una casa comoda e piena di belle cose. Un giorno di gran pioggia entrò come una furia nella sua stanza da letto e con i piedi infangati gli calpestò le coperte ricamate e i tappeti. Poi uscì di nuovo in mezzo alla strada. Si risporcò ben bene i piedi e ritornò dentro a saltare sulle coperte e sui tappeti. Platone lo osservò senza intervenire. Calpesta l'orgoglio di Platone, urlò Diogene. Con altrettanto orgoglio, rispose Platone. A Diogene comunque non mancava il senso dello humor. Un giorno, assistendo a un'esercitazione di un arciere particolarmente incapace, si andò a sedere proprio accanto al bersaglio. Questo, disse, è l'unico posto in cui mi sento al sicuro. Un'altra volta, trovandosi in una bellissima villa ricca di tappeti e di soprammobili, spuntò in faccia al proprietario. Subito dopo gli pulì il viso col mantello e gli chiese scusa dicendo di non aver trovato in tutta la casa un punto così brutto da poterci sputare sopra. Durante il corso della sua lunga vita ne passò di tutti i colori. Un giorno, quando era già vecchio, mentre navigava al largo di Egina, venne catturato dal pirata Scirpalo, portato a Creta e messo in vendita al mercato degli schiavi. Quando l'araldo gli chiese che cosa sapesse fare, lui rispose: comandare gli uomini. E quando vide che un tale Segnade, un signore tutto ingioiellato, lo guardava con interesse, aggiunse: vendimi a questo poveretto, giacché da come è agghindato mi sembra che abbia urgente bisogno di un padrone. Segnade lo acquistò e Diogene gli restò in casa fino alla fine dei suoi giorni come istruttore dei figli. Si suicidò a 90 anni trattenendo il respiro. Si racconta che avesse dato a disposizione i comici.
Si racconta che avesse dato disposizioni testamentarie affinché il suo corpo non fosse sepolto, ma venisse buttato in un fosso e dato in pasto alle bestie. Accadde invece che i suoi amici vennero alle mani per contendersi l'onore di seppellirlo e che alla fine decisero di erigergli, a spese dello Stato, un monumento funebre costituito da una colonna di marmo e da un cane. Luciano De Crescenzo, storia della filosofia greca, da Socrate in poi.